Balla, balla Amore mio, andiamo da Rebecca, andiamo da Rebecca Chiamala Rebecca Chiamala Rebecca Alex, tieni, vitta, andiamo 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 da Rebecca Andiamo da Rebecca No, no, Rebecca, qua, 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 a lei È delicato Magari tu Ma ancora si è più una moto sotto lui? Guardatemi, fallo entrare Entra, c'è il mare, il mare, la stella